musica un'ora di vita è sempre da preferista un'ora di acqua conto sushi il mio dei faggi ristrovi non sapevo che era basso, altrimenti non lo facevo non piace niente la sua bocca musica Ssshh E va bene si A me non mi inviti il sorbetto Happy birthday Gioia 3 1 Un'accademia Tanti auguri Stai qui, senti cosa faccio Ogni volta ho la stessa sore ma io non ci sto Allora rafforriamo rapidamente insieme le immagini Ssshh E' una che Ssshh E' una che Ssshh E' una che io porti E' una che io porto di pazza Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti